Non l'ho scritta io, Paul McCartney l'ha scritta, i Beatles. Chi? Yesterday all my troubles seem so far away. Now it seems as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Non ti fermare. Suddenly I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly. Why she had to go, I don't know, she wouldn't say. I said something wrong, now I long for yesterday. Cavolo era? Yesterday. È una delle più belle canzoni che abbia mai sentito. Sì, cioè un po' melenza, ma è carina. Quando l'hai scritta? Non l'ho scritta io, Paul McCartney l'ha scritta, i Beatles. Chi? I Beatles. Di cosa? John Paul, George e Ringo, i Beatles. Di quale Beatle parli? Vuoi dire la macchina, il maggiolino? Il gruppo pop, i Beatles. Nick, aiutami tu, dai. Certo, sì. C'è un problema con i musicisti. Pretendono che tutti gli altri abbiano una conoscenza enciclopedica del pop sconosciuto e ti fanno sentire uno stupido quando non conosci gruppi, che so, tipo i Neutral Milk Hotel o i Monophonics o in questo caso i Beatles. Wow, questo è lo scherzo più complicato mai sentito. Carina la canzone comunque. Non è una canzone carina. Invece sì, bello. Non buttarti giù solo perché sembri un cartone animato. È molto carina. Non è la molto canzone. Carina la canzone, Nick. È una delle più grandi canzoni mai scritte. Beh, non sono i Coldplay. Non è Fixio. Non è quella cavolo di Fixio, Carol. È una grande, grandissima opera d'arte. Wow. Di colpo qualcuno è diventato arrogante. Quella canzone era stupenda. Come mai non l'avevo sentita prima? Ok, non capisco a che gioco stiate giocando, ma è veramente strano. È veramente ingiusto. Visto che ho perso due denti. Sembro un coniglio al contrario, tipo. E prendo dei farmaci pesanti. Fammi scendere. D'accordo. Non ti piacevano i farmaci? Sì, io adoro i farmaci. Non capisco proprio perché sei arrabbiato. Jack! Thank you.